action. E buonasera cari amici del Fabrizio Mico Show e naturalmente anche di Roma Live 2.0. Ebbene sì, l'appuntamento che normalmente vi accompagna ogni domenica sera e anche ogni lunedì in magazine, se ci seguite su 23.com, anticipa solo per questa settimana, perché domani sera vi invitiamo tutti a venirvi a fare solo due risate, solo due risate, non è che dovete seguirci seriamente, prendere il concorso seriamente, no, venite che ci facciamo due risate nel seguire le finali di Miss Italia in diretta dal Palarix di Jesolo, provincia di Venezia, città che mi è rimasta nel cuore per quella favolosa gita della terza liceo. Saluto anche il nostro Mediasaro Zappalà. Fabrizio e tutti coloro che ci stanno seguendo e che ci seguiranno nei prossimi giorni. Allora, io non voglio perdere altro tempo, non vi voglio tediare con i miei soliti pippotti e allora direi andare subito con la waiting list, le posizioni della classifica numero 42 di Chart Italia di questo 2013. Waiting list. La classifica, la top 20, si apre con Limpido di Laura Pausini e Kylie Minogue, che riperde le due posizioni guadagnate la settimana scorsa. Alla 19 ne perde 3 Non passerai di Marco Mengoni, mentre alla 18 ne guadagna ben 8 Solo insieme saremo felici di Gianni Morandi. Alla 17 Lose Yourself to Dance, la premiata ditta Daft Punk e Pharrell Williams. Alla 16 Bonfire Heart di James Blunt. Alla 15 continua a scendere Lady Gaga con Applause. Alla 14 perde 3 posizioni Summertime Sadness di Lana Del Rey, ne guadagna 18. Alla 13 Lordi con Royals. Alla 12 Amore Puro lascia la top 10 Alessandra Amoroso, così come Fisico e Politico di Luca Carboni e Fabri Fibra, che ritroviamo alla posizione numero 11. Apre invece la top 10 questa settimana, un po' a sorpresa, non ce l'aspettavamo più di tanto, e invece in una sola settimana, pensate, guadagna, un attimo che ricontrollo, 22 posizioni. Stiamo parlando di Giorgia e questa è Quando una stella muore. Cambia il cielo, cambia la musica dell'anima, ma tu resti qui con me. Stomaco e i pensieri più invisibili, e da lì non te ne andrai. La vita cambia idea, cambia le intenzioni e mai nessuno sa come fa. Quando una stella muore, fa male, fa male. Uscirà prossimamente il nono album di inediti di Giorgia, da cui è tratto questo nuovo singolo intitolato Quando una stella muore. L'album di inediti si intitolerà Senza paura. Questa canzone è uscita il 4 ottobre scorso e già la ritroviamo ai piani alti della nostra classifica. Insomma, si sta comportando abbastanza bene. Chissà se poi sarà un successo di questa fine del 2013.
Il nostro Sara è stato molto schietto e diretto, sono belle le canzoni dei Mora che si sta sentendo, che questo brano fa tagliare le vene. Sono belle le canzoni dei Mora che ti stai sentendo. Torniamo invece alla posizione numero 9, torniamo alla classifica. E troviamo alla posizione numero 9 uno degli Highlander della nostra classifica, anche se sta cominciando a segnare il passo per far spazio ai brani che saranno i successi di questa fine 2013. Stiamo parlando di Seven Sound dei Capital Cities. Con Safe and Sound 17 settimane, praticamente 4 mesi in classifica per questo brano intitolato Safe and Sound, ne ha fatti invece 5 il brano che andiamo ad ascoltare alla posizione numero 8. Una delle sorprese, lo abbiamo sempre detto, perché era partito un po' in sordina, ma poi qualche podio, qualche scorrazzata sul podio se l'è fatta. Stiamo parlando di Imani con You Will Never Know. Breaks my heart, cause I know you're the one for me. Don't you feel sad? There never was a story, obviously. There'll never be. What I need from you, no, and you will never know. I will never show what I feel, what I need from you. Imani con You Will Never Know, 20ª settimana in classifica per questa ex modella francese di cui insomma abbiamo già detto molte cose. E alla posizione numero 7 invece troviamo ancora una volta Stazionario con Il sale della terra, Luciano Ligabue. Siamo la sorpresa dietro i vetri scuri, siamo la risata dentro il tunnel degli orrori, siamo la promessa che non costa niente, siamo la chiarezza che voleva molta gente.
come il capitano che vi fa l'inchino. Siamo la ragazza nel bel mezzo dell'inchino. Siamo i trucchi nuovi per i maghi vecchi. Siamo le ragazze nella sala degli specchi. Siamo il culo sulla sedia, il dramma, la commedia, il facile rimedio. Siamo l'arroganza che non ha paura. Siamo quelli a cui non devi chiedere fattura. Siamo il sale della terra. Siamo il sale della terra. Tra un mese esatto uscirà il nuovo album di Ligabue che si intitola Mondovisione. Cosa? Ancora canto. Ah guarda, sono è bello il tuo Tony Maiello, sono belli i tuoi Modà. Dicevo, il prossimo 26 novembre uscirà il nuovo album di Ligabue, in cui è contenuto ovviamente Il sale della terra, che è questo singolo di grande successo soprattutto nelle airplay radiofoniche, che ha raggiunto anche il disco d'oro con 15.000 download effettuati, insomma andando anche discretamente a spanne, perché la FIMI non è mai del tutto precisa al millimetro con le classificazioni. Poi ricordiamo che questo singolo è stato anche pubblicato, per la gioia degli appassionati, quelli un po' feticisti, in vinile nel formato 7 pollici. Posizione numero 6, anche lui stabile, anche lui un Highlander della nostra classifica, perché questa è la sua 18ª presenza tra i 100 di Chart Italia. Stiamo parlando di Love Me Again, John Newman. Turned wrong, left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and young. Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do. Diciamo che stasera il nostro Mediasar è un po' fumantino, anche vista l'ora, perché sono le 23.45 quando stiamo registrando in diretta questa puntata, e insomma un po' ne sta dicendo di ogni, contravvenendo ad alcuni propositi, perché diceva che avrebbe messo la testa a posto, e si sarebbe comportato meglio, avrebbe evitato alcuni eccessi. E invece, come al solito, puntualmente si smentisce. E questo non va bene, non va bene, non va bene. Fatta questa piccola polemica con me stesso, io direi di ritornare alla nostra classifica. Posizione numero 5 per quella che era un po' una bambina prodigio, una ragazza prodigio della Disney. Abbiamo imparato a conoscerla grazie alle varie serie di Anna Montana, ma già durante il periodo in cui lei interpretava il ruolo di Anna Montana si divertiva a fare qualcosa che fa rima con...